Va ora in onda Potere al Popolo. Si ritorna in diretta, Radio Libertà, 5 minuti dopo le 11. Un saluto da Sammy Varin, appena assegnato il Nobel per la pace. Signori, Trump ce l'ha fatta. Io me l'aspettavo questa cosa, me l'aspettavo. Ma che facce sconcertate da tutte le parti. Non ha vinto Trump, dai, e smettetela. È Varinone che ti fa lo scherzone. Nobel per la pace a Maria Corina Machado, leader dell'opposizione a Maduro. Venezuela, ok? Apertura di tutti i siti. Ma sul Corriere si parla anche della pace a Gaza. Israele avvia il ritiro delle truppe dalla striscia con copertura di raid, però. Trump, ostaggi liberi entro martedì. Vediamo l'apertura invece di Repubblica, il premio Nobel per la pace, l'annuncio del vincitore, c'è il video e subito sotto però l'altra guerra, massiccio attacco russo. Zelensky dice oltre 300, 450 droni, oltre 30 missili colpiti siti energetici dell'Ucraina, Kiev al buio, così il sito internet di Repubblica. Ma noi adesso andiamo nel Qui Parlamento con Manfredi Potenti e attenzione, oggi è venerdì, subito dopo il Qui Parlamento e la canzone indipendente, oggi ascoltiamo Giulia DG con la sua Tu, toccherà a Chiara Soldani e ben sapete che quando c'era Soldani che ripercorre la settimana della cronaca, chissà come mai ci censurano ogni volta sui social. Restate lì. Qui Parlamento. Presidente, mi sarei aspettato dalle opposizioni che la convocazione e l'interruzione dei lavori fosse funzionale a prendere posizione rispetto a quello che ad esempio è accaduto nelle scorse ore a Livorno. Io sono reduce da fatti di una incredibile violenza e di una incredibile veramente intolleranza da parte di soggetti facinorosi che hanno raccolto i simboli che voi qui portate a esempio di morte che alcuni cittadini stanno subendo. Io ieri ho subito da parte di chi quei vessilli... No, colleghi, per cortesia però. Chi quei vessilli sta portando nelle piazze, ho subito e abbiamo subito la violenza durante un incontro pubblico del vice premier Matteo Salvini e dei ministri della Lega a Livorno, che hanno portato i simboli del lavoro, la falce e il martello, a diventare simboli di odio e di violenza. Il simbolo della Palestina che sta diventando la giustificazione di violenza, di intolleranza, di aggressioni, di minacce di aggressioni alla Polizia di Stato e ai Carabinieri. E voi dell'opposizione non state prendendo nessuna iniziativa per dissociarvi da queste forme di violenza che stanno utilizzando dei simboli in spregio alla loro storia e a quello che rappresentano per tanti cittadini onesti. Inoltre... Colleghi, allora, senatore Licheri, Si protesti pure. Senatore Licheri, senatore Licheri, non mi costringa a richiamarla anche formalmente, oltre che verbalmente. Senatore Potenti, concluda per cortesia. I volontari che hanno disatteso le parole del Presidente della Repubblica, del Papa e di tantissimi di noi che avvisavano l'opportunità di ritornare indietro e di evitare di disperdere tra l'altro materiali, imbarcazioni, beni alimentari che sono andati distrutti per la necessità di qualcuno di trasformare quella iniziativa in un momento di propaganda politica internazionale che sta fomentando le nostre piazze, e questo non è tollerabile.
sta fomentando le nostre piazze, questo non è tollerabile. Senatore Potenti, chiedo anche a lei di concludere. La Lega ben accetta un momento di confronto e di riflessione al quale parteciperà con grande senso di responsabilità, diversamente dalle opposizioni, assumerà tutte le iniziative che vorremmo democraticamente assumere per frenare quelle piazze che anche la Presidente del Consiglio ha detto rischiano di essere fuori controllo, e questo la nostra democrazia non se lo può permettere. Senatore Potenti, chiedo anche a lei come agli altri. E quindi concludo confermando da parte della Lega No, senatrice Pirro, per cortesia. Senatrice Pirro, vale anche per lei. Questo è un richiamo verbale, poi diventa formale però. Prego, senatore Potenti. La Lega ovviamente non è d'accordo con la sospensione dei lavori, ma si impegna a raccogliere l'invito in qualunque altra sede per essere responsabilmente coinvolta in iniziative che possano mettere fine a questo uso strumentale delle piazze italiane da parte di alcune realtà, compresa una sigla sindacale, e noi saremo assolutamente disponibili senza interrompere strumentalmente i lavori di questo consesso parlamentare, che hanno altre funzioni, hanno altri scopi, quelli legislativi, e quindi noi siamo disponibilissimi, ma in altra sede. Va bene, grazie senatore Potenti. Qui Parlamento. Ciao a tutti ascoltatori di Radio Libertà, qui è Giulia DG. Di cosa parla il mio singolo Tu? Parla di una dichiarazione d'amore, una dichiarazione verso la persona che si ama, perché qui siamo innamorati della vita, dell'amore, di tutto, l'amore ci circonda ed è un amore profondo, forte, intenso, ma anche complesso. È quell'amore che ti fa anche sbattere la testa, ma che ti fa toccare il cielo con un dito. Grazie a Radio Libertà per avermi dato questo spazio e un saluto a tutti gli ascoltatori da Giulia DG. Ciao! Che mi hai rapito da quel giorno, e tu che lasci spazio ad ogni sguardo, e tu che non mi dici le cose come stanno, ed in fondo lo sai che ci sto sotto e ti parlo in modo schietto, te lo dico in un giorno, ma no, non posso fare questi giochetti d'amore, ma se è un'ossessione ti penso da quando mi sveglio a quando dormo. Tu che nonostante tutto mi fa impazzire, ti giuro che mi basta solo un secondo per dirti che amo ogni ombra, ogni dramma di te, anche se a volte poi mi lasci sola in sospeso. Ti giuro che mi basta solo un secondo per dirti ti voglio stanotte, ogni ora e per sempre ho bisogno di te. Ho bisogno di te. Tu che parli sempre a bassa voce, tu che non trovi mai la pace, tu mi dai tutte le insicurezze del mondo, ma sai che non voglio nessun altro ritorno. Anche quando fai lo stronzo e ti guardo come a dirti ti amo, ti odio, ma dopo io sì ti perdono e di nuovo mi pento di averti incontrato. Tu che nonostante tutto mi fa impazzire, ti giuro che mi basta solo un secondo per dirti che amo ogni ombra, ogni dramma di te, anche se a volte poi mi lasci sola e sospeso. Ti giuro che mi basta solo un secondo per dirti ti voglio stanotte, ogni ora e per sempre. Per sempre. Per dirti che amo ogni ombra, ogni dramma di te, anche se a volte poi mi lasci sospeso. Ti giuro che mi basta solo un secondo per dirti ti voglio stanotte, ogni ora e per sempre ho bisogno di te. Ho bisogno di te. Tu che
che non mi lasci altra scelta, perché sei tu la mia scelta. E io ti ringrazio, però, ragazzi, che verve! Urkukan, signori, si chiama Giulia DG Domodossola Gattone. Il pezzo si intitola Tu. Lei è quella di Cabaret, e l'abbiamo sentita l'altra settimana. Tra nuovi sogni, gratitudine ed energia, e sta lavorando al nuovo album. Ragazzi, bello, bello tosto. Mai come la Chiara Soldani, eccola con noi. Ciao Chiara. Ciao Sammy, ben trovato e un saluto come sempre a tutti gli ascoltatori. Eh sì, li salutiamo perché adesso non ci sentiranno più. Quando comincia a parlare la Chiara Soldani su Facebook e su YouTube si ammutolisce tutto perché dice cose che stanno antipatiche a questo social. Chissà perché. Chiara Soldani da leggifuoco.it, anche in versione cartacea, si chiama Fuoco, lo trovate nelle edicole. Ma vediamo un po' dunque. Ecco, siamo alla cronaca quella simpatica. La massacra violentandola, la deruba, le strappa a morsi perfino un orecchio. È uno schifoso uomo scimmia del Mali di 24 anni. Ha sfogato così i suoi istinti sessuali con una donna di 44 anni. Ma poi ce n'è un altro, cambia la nazionalità, questa volta lo schifoso animale è marocchino. Fammi stare zitto che se no mi querelano, tutti gli amici dei musulmani che sentono, sono le comunità che ascoltano Radio Libertà per vedere quanto parliamo male di chi combina disastri. Fammi tacere e sentiamo Chiara Soldani come ripercorre questa settimana. Vai Chiara. Grazie Sammy, come sempre riavvolgiamo il nastro e questo nastro poi ci riporta sempre dei casi di cronaca che sono purtroppo molto simili fra loro. Avevamo parlato appunto della ragazzina che era stata stuprata sempre da un simpatico personaggio benevolmente accolto, e in questo caso stiamo parlando di Sondrio, ovviamente una cittadina che in teoria dovrebbe restituirci l'immagine della serenità, insomma un luogo tranquillo dove vivere in maniera assolutamente serena, pacifica, ma che in realtà a detta proprio dei cittadini, degli abitanti, soprattutto delle donne, quindi in questo caso parliamo appunto e attenzioniamo quella che è l'emergenza nei confronti di noi donne, che siamo oggettivamente molto limitate quando anche semplicemente dobbiamo andare a prendere un treno o spostarci in teoria liberamente nelle città. Succede appunto questo fatto di cronaca che giustamente, come dicevi Sammy, definire disumano, schifoso è davvero riduttivo. Ovviamente lo sono tutti quando si parla di violenza, di stupri, di molestie, ma in questo caso davvero è un tripudio di disumanità, di violenza, insomma chi più ne ha più ne metta. Molto spesso si parla appunto di colpe sul fronte integrazione, sul fronte accoglienza. Beh, in questo caso non regge questa tesi della mancata accoglienza, della mancata integrazione chiaramente da parte nostra, perché questo 24enne del Mali, che appunto a Sondrio in via Morbegno tra lunedì e martedì aggredisce, violenta in maniera inaudita, in maniera veramente disumana questa vittima, una donna 44enne, colpevole soltanto di dirigersi verso la stazione per andare a prendere il treno dopo il turno di lavoro. Quindi insomma questo è un po' il quadro generale della situazione. Era stato ben accolto, letto, cibo, lavoro garantito, insomma la libertà anche di spostamenti, perché in questo centro di accoglienza di Colorina le porte sono sempre aperte, quindi si può entrare e uscire liberamente senza problemi. Quindi aveva assolutamente tutti i comfort a disposizione, quando ricordiamo molti italiani invece si ritrovano a fare i conti con la spesa che non riescono a fare, i conti che non riescono a far quadrare. Invece questi personaggi hanno praticamente tutti i benefit garantiti, con pensione completa annessa e connessa. Aperta e chiusa parentesi, cosa succede? Questo personaggio, questo energumeno aggredisce la donna, non soltanto l'aggredisce, la picchia in maniera molto violenta, tant'è che appunto la vittima è stata condotta addirittura in terapia intensiva, quindi parliamo di un'aggressione veramente violentissima. Un orecchio strappato a morsi, un po' alla Tyson, diciamo così, e ci chiediamo effettivamente questi personaggi come crescano, perché ci sono dei problemi se hanno un modo così violento proprio a livello fisico nel
tra virgolette, relazionarsi, perché è assolutamente anormale, insomma, è da bestie feroci, non da esseri umani. Insomma, l'aggredisce, la deruba, ovviamente, si libera di quelli che sono un po' i documenti, quindi gli effetti personali della donna, derubandola però chiaramente di quello che interessava al personaggio in questione: violenza sessuale, rapina, lesioni personali gravissime. Fortunatamente è stato fermato, quindi è stato poi identificato, ma si parla di zone sempre molto poco monitorate, non c'erano telecamere, sono zone buie, insomma diciamo che dalle 19 in poi, ora che siamo ben lontani dalla stagione estiva, dove le giornate sono più lunghe eccetera, praticamente scatta il coprifuoco, e quindi una donna, comunque una persona, a prescindere che sia uomo o donna, che deve semplicemente tornare a casa, prendere un mezzo piuttosto che il treno, come in questo caso, deve farsi il segno della croce, Sammy, cioè oggettivamente noi non stiamo parlando di populismo o di una narrazione che ci inventiamo noi per fare, diciamo, polemica, per creare un po' di attrito tra le persone. Stiamo semplicemente facendo cronaca, e la cronaca purtroppo ci restituisce questo, non soltanto nelle grandi città, ma evidentemente anche nei centri che in teoria dovrebbero essere un po' più tranquilli. Abbiamo detto che è stato rubato ovviamente il bancomat della donna, questi personaggi sono totalmente allo sbaraglio. Nelle interviste che sono state fatte ai cittadini, soprattutto, come dicevo a inizio collegamento, alle cittadine donne, insomma alle donne di Sondrio, si parla appunto di vari episodi comunque di violenza, questi personaggi che sono totalmente a piede libero, che non vengono controllati, che hanno una totale libertà d'azione, e noi non sappiamo esattamente di chi si tratti. Ovviamente non generalizziamo, ci saranno anche brave persone, altrimenti veniamo tacciati facilmente di razzismo, ma è chiaro che ci sia un notevole problema anche proprio in questi centri di accoglienza, che evidentemente lasciano troppa libertà a questi personaggi, che poi si comportano come appunto abbiamo raccontato. Altro episodio, che però risale ad agosto, al 19 agosto per l'esattezza, legata e violentata a Modena. Sulla pista ciclabile, quella che doveva essere una serena e tranquilla passeggiata si trasforma in tragedia. Questa notizia chiaramente è emersa solo in questa settimana, quindi nell'arco di questi ultimi giorni. Pista ciclabile, un marocchino ventenne, diciamo di seconda generazione, cittadino italiano ma di origine marocchina, aggredisce in maniera anche in questo caso molto violenta una donna che stava semplicemente facendo la sua passeggiata in bici. Le accuse sono violenza sessuale pluriaggravata, rapina aggravata, lesioni aggravate, insomma un trittico abbastanza impegnativo, per così dire. Cosa succede? La spintona, l'aggredisce, ovviamente ruba la bicicletta, ma questa probabilmente è anche la questione meno rilevante di tutta la storia. Il percorso si chiama Vivi Natura, quindi ripeto, doveva essere semplicemente una tranquilla passeggiata. Lui la lega addirittura, lega i polsi e le caviglie insomma della donna, l'aggredisce, la violenta chiaramente, scappa e la rapina, sottraendole, come dicevo, la bici per un valore di circa 4.500 euro. Gli effetti personali della donna sono ovviamente stati gettati, ma grazie alle ricerche, anche alle celle telefoniche, quindi tutte le indagini che sono state effettuate dalla Procura di Modena, si è riusciti a risalire a questo personaggio, quindi almeno una notizia positiva in questo dramma. E ovviamente insomma le perquisizioni disposte, il sequestro nei confronti dell'indagato risalgono al 30 settembre scorso. Quindi ci troviamo a parlare di luoghi diversi, circostanze diverse, personaggi diversi, ma effettivamente insomma il filo rosso che ricollega tutti questi episodi di cronaca purtroppo è sempre molto molto simile. E adesso probabilmente scatterà la censura, Sammy, perché torniamo a parlare di Covid e parliamo di un episodio insomma abbastanza singolare, ovvero il presidente di Regione Toscana Gianni, che inizialmente, lo ricordiamo, nei suoi proclami era assolutamente pro vaccini per quanto riguarda, come dicevo appunto, il vaccino anti-Covid. Sosteneva che fosse necessario vaccinarsi, addirittura se non ti vaccini stai a casa perché non sei degno di entrare in un ambiente pubblico. Queste erano assolutamente le sue parole, quindi un virgolettato fedelissimo.
Cosa succede? Che a seguito però dei tantissimi episodi di malori improvvisi e soprattutto di tanti ragazzi giovanissimi che sono stati colpiti da arresto cardiaco, che sono morti purtroppo il più delle volte, noi ne parliamo spesso, chiaramente veniamo tacciati di complottismo, Novax e quant'altro, ma anche in questo caso si sta facendo semplicemente della cronaca scomoda ma assolutamente fattuale. Succede che Regione Toscana è la prima a promulgare una legge che praticamente sensibilizza sul fronte screening cardiologico e quindi insomma già ne ritratta un po' la sua versione, nel senso che all'inizio era così incondizionatamente pro vaccini e a seguito di tutti questi gravissimi episodi inizia a dire però è strano che ci siano tutte queste morti sospette e soprattutto non è normale che tantissimi ragazzi molto giovani subiscano appunto problematiche, se non addirittura infarti e arresti cardiaci. Quindi cosa succede? Con questa legge speciale che è stata promulgata appunto da Regione Toscana, vengono effettuati degli screening cardiologici specifici, quindi molto mirati, nei ragazzi tra i 18 e i 35 anni, quindi giovanissimi. Per cui anche se chiaramente Gianni non ammetterà mai tutto questo in maniera palese, in maniera limpida e lapalissiana, diciamo così, però ci lascia intendere effettivamente quanto i vaccini da lui tanto sponsorizzati rappresentino effettivamente anche una reale minaccia, perché ci sono inevitabilmente delle connessioni, non al 100%, non in tutti i casi, però il fatto che appunto il Presidente corra ai ripari con questa sensibilizzazione sul fronte screening, prevenzione, eccetera, effettivamente ci lascia un po' perplessi, Sammy. Quindi gira e rigira, comunque seppur a fatica, a quanto pare la verità cerca sempre una strada per farsi largo appunto e soprattutto per emergere, anche quando effettivamente è molto molto scomoda. È minimo e la verità passa anche da Radio Libertà. Poi decidete voi se è la vera verità o semplicemente vi abbiamo dato qualche idea in più per avere dei dubbi. Non possiamo che ringraziare Chiara Soldani per la sua visione della settimana. Chiara Soldani ci dà appuntamento venerdì prossimo. Buon weekend, Chiara. A te Sammy, un abbraccio, un saluto a tutti, vi ringrazio. Grazie a Chiara Soldani e grazie naturalmente ai tanti collaboratori di Radio Libertà, gli esterni come si possono chiamare in gergo, che danno una grande mano alla nostra emittente anche dal punto di vista della regia, dal punto di vista tecnico. Simone è uno di questi, Simone 2, perché c'è anche Simone 1 che invece è qui da tempo, e naturalmente non possiamo che spezzare una lancia per tutti coloro che credono ancora in questa radio e in generale nelle emittenti ancora libere, magari dandoci una mano attraverso il sito radiolibertà.net, cliccando sostienici e poi abbonati, o attraverso il conto corrente postale 37671294 e facendoci un contributo volontario. Un mese dalla morte di Charlie Kirk, non ne parla nessuno. Questa mattina Luca Toccalini e gli universitari sono stati davanti alle scuole per ricordare Charlie, ucciso vigliaccamente per aver manifestato il proprio pensiero. Nessuno fermerà la libertà di pensiero, nessuno ci impedirà di essere dalla parte giusta della storia. Viva la Lega Giovani, ha scritto poco fa Luca Toccalini sui social. E certamente di Charlie Kirk e di chi ha scritto una canzone in sua memoria parleremo ancora questa domenica. Lo abbiamo intervistato in settimana, un rappresentante della Lega di Vannacci, perché ci sono varie leghe, no, la Lega ce n'è una sola, ma sono i fan di Vannacci della Basilicata, che ha scritto una canzone per questo ormai personaggio importante, il generale Vannacci. Che cavolo, l'ha trasmessa più volte. Kirk, non lo dimentichiamo, un mese dalla sua morte, anche se i media a quanto pare giustamente oggi devono parlare di pace. Questa domenica, dicevo,
alle 14:30 trasmetteremo proprio un ricordo con questo video e questa canzone che sta spopolando, ma in America, ecco, da noi. Come al solito siamo indietro, ma ci fermiamo, c'è la pausa, mentre il sito del Corriere ricorda chi ha vinto il Nobel per la pace. Non lo ha vinto Trump, ok? È andato a Maria Corina Machado, attivista venezuelana anti-Maduro. Il comitato gli hanno chiesto: ma Trump? Niente Trump, e ha risposto: operiamo con integrità. Cosa vorrà mai dire? La decisione del comitato Nobel: Machado è una paladina della pace, coraggiosa e impegnata, una donna che tiene accesa la fiamma della democrazia tra crescente oscurità. Ne parliamo, certo, se ne parlerà oggi sicuramente in giornali e telegiornali. Trump sarà un po' arrabbiato che non gli hanno dato almeno per questa volta il Nobel per la pace. Ci fermiamo, c'è la pausa musicale, tra pochissimo arriva l'ultima canzone di Ninfea che si intitola Ti porto via. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Sono disperato, non ce la faccio più, no, non ce la posso fare. Faccio fatica, ragazzi, ho una certa età, Allora, mi state chiamando, sono Alberto Acerbis, mi avete riconosciuto la voce, mica ogni volta devo presentarmi, sono mica, dai, è Alberto Acerbis. Molti di voi, più donne che uomini, si capisce, hanno chiamato per sapere se abbiamo ancora la crema alla bava di lumaca, perché arriva l'inverno, la nostra crema Rimas, che è una crema riparatoria. La nostra crema Rimas la trovate anche lì su olioacerbis.com, sezione cosmetica. Però attenti una cosa, non parliamo di una crema riparatoria, dai, diciamoci le cose come stanno. Io adesso vi dico, ma usa questa crema biologica, buona, soluzione all'80%, olio di argan, burro di karité, fatta in Italia, pazzesca, 35 euro, potete vendere al farmacista, ci guadagna ancora lui. E voi dimostrate 20 anni in meno, bene, no, non ve lo dico, ma neanche se venite qua sotto tortura. La crema Rimas alla bava di lumaca biologica è una crema riparatoria. Allantoina, collagene, elastina, sostanzialmente allantoina, collagene, elastina sostanzialmente sono immaturi della nostra pelle. Dopo i 30 anni, re, papi, belli, brutti, sciori, non sciori, tutti, poeti, navigatori, noi produciamo sempre meno allantoina, collagene e elastina. Ecco che la nostra pelle invecchia, perde di colorito, di elasticità, di tono, viene aggredita dall'esterno, quindi le rughe. Voi mettete la crema riparatoria anche sulle macchie, sui brufoli, una cosa pazzesca, totalmente naturale. Attenti all'offerta che trovate sul sito chiamando 030 68 40 408 o il sito olioacerbis.com. Non sto scherzando, 3 creme alla bava di lumaca stamattina, 3, anziché 125 euro, 79 tutte e 3. Trasporto è gratuito, chiamate, dite Radio Libertà. Grazie, alla prossima. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Perché mi sento male, ora non lo so. Tutto ciò che ho fatto, l'ho fatto per amore tuo. E non dovrebbe essere mai considerato un errore ciò che si fa per amore. Pensavo non me ne sarei pentita mai. Era solo un gesto, forse folle ma sincero. Ti aveva fatto male, distrutto, ucciso. Non
siamo ritrovati, sembra assurdo ma è così. Nonostante mille casini, siamo arrivati fin qui. E non voglio più pensare a quelle vite passate. Lascia andare tutte le ombre. Ti cerco, non ti trovo e mi faccio male, mi spengo e muoio. Non lasciarmi proprio adesso. Ma ora sei con me, lascia andare tutto quanto. Io ci sono. Ora sei con me, ti porto via da qui. Facciamo una pazzia, vieni con me, andiamo via. Non lasciarmi sola, io ti credo, sai, dammi la mano. Io ci sono. Ora sei con me, ti porto via da qui. Se vi capita che la sera vi viene sonno presto insomma, e volete reagire alla sonnolenza anche durante il giorno, signori, io vi consiglio la cura Ninfea. L'abbiamo con noi, ciao! Ciao, buongiorno Sammy, come stai? Come vuoi che stia? Benissimo, cioè con questo pezzo a tutto volume ti porto via nelle orecchie, ragazzi, non posso che essere sveglio e allerta. D'altronde la Ninfea che ogni tanto sentiamo su queste frequenze, lei si chiama Nicole Candela, ok? Nicole Candela. Yes. Lei gira, non si ferma un attimo, ha questo trio elettrico pop rock che si chiama Gli Anelli di Saturno, che suona questa sera ad Ispra, è vero, al Barlume? Sì, è vero. E Anche domani sera, sabato, veramente. domani alla Cadimat di Gornate Olona, siamo in provincia di Varese, signori, a Dupas da Milano, e qui non si dorme. Un progetto tosto per chi non vuole lasciarsi andare appunto alla solita musicaccia imposta dalle radio di regime. Mi piace dire di regime, anche se non so cosa voglia dire. Per chi cerca fiducia, io leggo, e la dona. Per chi sente che la musica può essere un abbraccio, una spinta, una promessa, ragazzi, se lascio parlare la Ninfea ci fa tutto un comizio per tutta la giornata, signori. Ninfea, qual è la tua poetica? Raccontaci un attimo cosa stai combinando, e diciamolo anche per chi è curioso di questa sera e di domani, cosa combinerai sul palco nelle prossime ore. Raccontaci. Allora, vabbè, diciamo che nell'ultimo periodo è un periodo un po' particolare, un po' di strani progetti che attenzione, strani fanno avanti e progetti, indietro. sta dicendo cose, strani progetti. Adesso siamo curiosi, vogliamo saperlo. Diciamo che ci sono in ballo ancora dei nuovi pezzi, oltre a questo che è uscito da poco, è uscito da un mesetto circa, che appunto è Ti porto via. Ci sono altri progetti di pezzi inediti, ma ci sono tante band che vanno e vengono. Gli unici appunto che rimangono sono questi benedetti Anelli di Saturno, che meno male che ci sono loro, che infatti si suona tanto. Stasera sul palco di Istra portiamo dei pezzi nuovi, facciamo cover, ma facciamo anche pezzi miei riarrangiati in acustico,
Quindi insomma cerchiamo di movimentare un po' le serate del Varesotto, ecco, perché acustico non vuol dire noioso assolutamente, ci piace divertirci e ci piace far divertire gli altri. E questo è il bello, ragazzi, io lo dico sempre, cerchiamo di uscire di casa, che abbiate 20 anni, che ne abbiate 60, però ogni tanto, quella volta si esce, si va a ascoltare un po' di musica, si sente un attimo che cosa gira in giro. E Ninfea, sono troppo curioso, fammi un esempio di una cover. Allora, abbiamo detto, la Ninfea suona questa sera con il gruppo Gli Anelli di Saturno, in quel di mi sono perso a Ispra questa sera, Ispra al Barlume di Ispra, domani alla Cadimat di Gornate Olona, suona roba sua ma anche cover. Fammi un esempio di qualche cover che fai e quando fai questa cover la gente si alza e comincia a ballare o comunque diventa irresistibile la cosa. Qual è la tua specialità, il piatto forte? Vabbè, diciamo che ragazzi, quando si mettono sul palco gli AC/DC, la gente non resiste. Sono un classico, forse i musicisti si sono annoiati perché veramente li abbiamo cantati e stracantati, suonati e strasuonati, però quando si tirano fuori gli AC/DC la gente va fuori di testa. Cioè, capite un attimo, signori, adesso non stiamo parlando soltanto con i ventenni, e nonostante la Ninfea sia giovinetta, ma qui parliamo anche della gente grandicella e che questa musica di tutti. si fa fatica a sentirla. È una musica che anche gira poco sulle solite radio commerciali, quindi per ascoltarla quasi per niente. Bisogna andare per forza ai concerti, per cui usciamo di casa, andate a bere o a mangiare qualcosa al Barlume questa sera ad Ispra, ma domani sabato alla Cadimat di Gornate Olona, sempre in provincia di Varese, e se vedete la Ninfea sul palco la vedrete saltare proprio bion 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 come un saltamartino. Come minimo me la salutate. Ninfea, per il resto quindi nuove registrazioni, non si sta fermi un attimo. Io ti guardo ogni tanto su Instagram e vedo, no, che passi da uno studio di registrazione a un palco, eccetera. Mai riposare, mai. Sì, però ci si prova, insomma, bisogna mettersi un po' di impegno perché in questo periodo la musica fa fatica a girare sia sui palchi appunto sia anche appunto nelle radio, piuttosto che si fa fatica. Diciamo che chi fa la solita musica commerciale ha sempre la precedenza su chi prova a fare qualcosa di un po' diverso. E quindi bisogna impegnarsi insomma per farsi conoscere, ci si prova un po' in tutti i modi, ecco. Però le soddisfazioni arrivano le soddisfazioni dai. Ma certo, anche perché insomma tra artisti indipendenti ci si accontenta anche di poco, cioè non vogliamo dei business. No, è vero. Non è questione di spaccare, è questione anche di farsi sentire e farsi apprezzare dalle persone semplici. Brava. Non abbiamo bisogno dell'approvazione di chissà chi. È questo il bello, no? Arrivare anche agli altri, quindi chiunque si sia. Hai detto bene, arrivare alle persone semplici, e un applauso da chi ti ascolta ti fa sentire bene, guardare negli occhi chi ti sta ascoltando da quel tavolino ti fa sentire bene e ti fa capire che il tuo messaggio è stato recepito, perché poi è una questione sempre di comunicazione, è un modo di comunicare, cantare, ballare, uno dei tanti modi più spontanei possibili di comunicare che l'essere umano ha. Per cui, signori, ci diamo da fare, ormai tutti quanti abbiamo un computer, un telefonino, e cerchiamo Ninfea Nicole Candela. Bisogna scrivere così? Sì, diciamo che su Facebook ancora ho il mio nome, anche perché su Facebook è più difficile cambiare nome, vogliono nome e cognome, quindi su Facebook mi trovate come Nicole Candela, invece su Instagram mi trovate come Ninfea.
Fantastico, e noi ti seguiamo e ti apprezziamo, Grazie. e tu sai che quando fai qualche cosa di nuovo, visto che qui abbiamo la massima libertà, possiamo scegliere cosa mandare in onda, cosa ci piace, e gli ascoltatori apprezzano questa libertà, perché ognuno di noi giornalisti ha una sua scaletta particolare, e chi manda come me soltanto artisti indipendenti, e se sei famoso, se ti passano già le altre radio importanti, e non c'è bisogno che ti passo io, e chi invece sceglie altri tipi, jazz, country, eccetera. Insomma, ogni trasmissione ha la sua diversa musicalità, e io È bello così. ho scelto la Ninfea. Oh, buon concerto e alla prossima! Grazie mille Sammy, a te buon lavoro e buona giornata. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Bene, mi fa piacere quando fate complimenti ai nostri artisti. Certamente Ninfea merita. Poi insomma, se abitate nella zona di Varese, la culla della Lega, già che ci siete, andate ad ascoltarla. Appuntamenti da non scordare targati Lega, ma prima fammelo vedere, signori. Eccolo qua, l'orologio con le firme di voi ascoltatori di Radio Libertà. Siete venuti in tantissimi al gazebo della nostra radio l'altra settimana a Pontida. Beh, ragazzi, questo orologio è stato impacchettato, eccolo qua, con un martelletto e con i chiodi, signori, ed è pronto a essere appeso nella vostra taverna. Che cosa vuol dire? Che nei nostri studi di Milano, in via Bellerio 41, c'è questo splendido orologio con decine e decine e decine di firme degli ascoltatori di Radio Libertà, ma anche di senatori, deputati, europarlamentari della Lega, ed è un ricordo bellissimo della nostra radio e del nostro movimento. Se vi interessa e volete anche sostenere la nostra radio prendendolo, portandolo a casa, veniteci a trovare a Milano in via Bellerio 41, dove c'è il fortino della Lega, ragazzi, storico fortino della Lega, e c'è la nostra radio. Grazie naturalmente al grande Grimoldi Marco, che è quello che si inventa questi gadget, e in questo caso grazie a voi che lo avete firmato insieme anche a tanti deputati della Lega, lo stesso generale Vannacci. Gli appuntamenti da non scordare targati Lega, guarda un po' cosa ho visto per questa sera alle 20:30, autonomia differenziata, opportunità per il nostro territorio, un incontro pubblico con il ministro Calderoli. Oilà, questa sera 10 ottobre ore 20:30 all'Holiday Inn di Torino in Corso Francia. Arriva Calderoli, arriva l'assessore regionale all'autonomia in Piemonte Bussalino, arriva l'assessore regionale al personale fondi sviluppo e coesione e fondatore di Piemonte nel cuore, Gianluca Vignale. Chi ci segue dalla zona di Torino, signori, subito dopo cena, cenate presto, alle 20:30 Holiday Inn Torino Corso Francia, arriva Roberto Calderoli. Un po' prima, ad Alessandria, alle 15:30, sempre di quest'oggi, si parla di regionalismo differenziato. Cosa potrebbe cambiare per cittadini e territori? Anche qui Roberto Calderoli e Stefano Ceccanti. Al Dipartimento di Scienze e Innovazione Tecnologica di via Michel 11 ad Alessandria, questo pomeriggio alle 15:30 all'Aula Magna del Dipartimento di Scienze e Innovazione Tecnologica. Bella idea incontrare il senatore Calderoli, ministro per gli affari regionali e le autonomie, il professore Stefano Ceccanti, professore ordinario di diritto di pubblico comparato all'Università Sapienza di Roma, ma anche altri importanti ospiti. Oggi ad Alessandria alle 15:30 si parla di regionalismo differenziato.
Raccolta firme e tesseramento, oggi venerdì 10 ottobre, questa mattina in piazza Fusina, in quel di Milano, domani sabato 11 ottobre, la mattina in via Valvassori Peroni e il pomeriggio in piazza Milani, domenica 12 ottobre in piazza Dergano Civico 2, 8-18, naturalmente un'idea soprattutto perché c'è da firmare la carta per la Lombardia. Una proposta concreta per dare poteri speciali a Milano e garantire salari adeguati al costo della vita. È il momento davvero di dare forza alle istanze del territorio. Oggi venerdì, domani sabato e poi domenica 12 ottobre ai gazebo della Lega di Milano, e certamente seguendo gli esponenti della Lega. Sapete che cosa fare, soprattutto dove andare. Dove andare? Ragazzi, salutiamo Vannacci che ha avuto un successone ieri a Pietrasanta, lo sapete, questa domenica e questo lunedì si vota in Toscana, la battaglia sarà dura, durissima, ma ogni volta che la facciamo ci piace sempre di più perché si va avanti un pochettino e ci sono sempre delle possibilità in più, soprattutto perché c'è molta gente un pochino stanca di questa sinistra che un tempo governava bene, poi pian piano ha cominciato a farsi gli affari suoi. Nicola Molteni, da mettere in calendario, è sottosegretario di Stato all'Interno, sarà a Calolzio Corte, Lecco, ma anche a 2 passi da Pontida, proprio dietro, lunedì 20 ottobre. C'è tempo, ma cominciate a metterlo in sacco, proprio lì nel sacchettino all'entrata di casa. Alle 19 al Monastero del Lavello, in quel di Calolzio Corte, ci sarà il segretario cittadino della Lega di Calolzio Corte, Caremi, segretario provinciale della Lega Lecco Butti e anche il sottosegretario all'autonomia e Regione Lombardia Mauro Piazza. Interessante proprio perché, ragazzi, arriva Molteni a Calolzio Corte, Lecco, lunedì 20 ottobre alle ore 19. Questi sono gli appuntamenti da non scordare, targati Lega sul territorio, e chiaramente li trovate su legaonline.it, soprattutto quelli televisivi, ma li trovate su Radio Libertà con Sammy Varin. 20 anni di sovranismo, dall'euro a Trump. Domani, sabato 11 ottobre, arriva Claudio Borghi Aquilini. Ore 11 c'è Claudio Borghi, ma c'è anche l'onorevole Paolo Borchia e ci sono esponenti della Lega e non soltanto. Appuntamento alla Biblioteca Andrea Porta Mezzane di Sotto per la presentazione di questo ultimo libro di Claudio Borghi Aquilini. Verona, sabato 11 ottobre, ore 16, anche qui Claudio Borghi, Paolo Borchia, Verona, Caffè Liston, Piazza Bra 12, si presenta il libro 20 anni di sovranismo. E certamente l'occasione anche per conoscere il Claudio Borghi Aquilini, che è su queste frequenze. Adesso fa il pomeriggio, il tardo pomeriggio, sempre di martedì, non più la mattina, dalla sua scuola di magia, ma nel tardo pomeriggio con Antonino Danna, perché la mattina purtroppo a quell'ora aveva sempre l'aereo e non si riusciva a collegarlo. Da mettere in calendario tra gli appuntamenti da non scordare targati Lega, ma questo è frequentatissimo, insomma, perché comunque è diventato un evento in tutta la zona, il Soca Fest, o se preferisce la Soca Fest, è la festa della zucca. Da mercoledì 29 ottobre, le zucche alla Tabico d'Esco. Cucina con prodotti tipici, taglieri di parti bollite del nobil porcello, carni alla brace e altre specialità alla Soca Fest di Palazzago in provincia di Bergamo, area feste di Via Annunciata, giovedì 30 ottobre, ma signori anche sabato 1 novembre, a pranzo, pure a pranzo, domenica 2 novembre, solo pranzo. Che cosa si mangia? Casoncelli, gnocchi e tortelli alla zucca,
trofi e ragù, vellutata di zucca, grigliate di carne, arrosticini alla griglia, l'asino in umido, la polenta taragna, il formaggio alla piastra, la zucca al forno, le fave dei morti, signori. Se siete in zona, a 2 passi da Pontida e Palazzago, da giovedì 30 ottobre a domenica 2 novembre la Soca Fest, un'occasione per stare insieme anche tra leghisti, ma non solo, e soprattutto mangiare tanta soca, zucca. Appuntamenti da non scordare, certo lo ricordo perché comunque è molto seguito, il mio È tutto un magna magna e vi ringrazio, oltre che andare in onda il mercoledì intorno alle 12:10, va poi in replica la domenica alle 12:30, quindi bellissima occasione se volete sapere di feste, sagre popolari, ma quelle non famose a livello nazionale, capito? Quelle poco frequentate o comunque molto frequentate ma esclusivamente da un pubblico locale, beh, da ascoltare È tutto un magna magna alle 12:30 di questa domenica, va la replica su Radio Libertà e io naturalmente ringrazio tutti voi che mi fate avere le notizie inviandole al WhatsApp 340 6709 659, perché siete voi che ci date la forza di essere diversi dalle altre radio. Me ne vado? Sì, me ne vado. Ah, aspetta, ci sono queste ultime 2 cose, ragazzi. È presto, ma bisogna ricordarle. Allora, la festa della montagna, domenica 19 ottobre, la Lega Canavese Valli di Lanzo organizza la festa della montagna a Locana in provincia di Torino, pranzo ore 12 presso il salone polifunzionale Vecchio Mulino a Locana in provincia di Torino. Arriva Riccardo Molinari, segretario regionale della Lega Piemonte e capogruppo della Lega alla Camera, che poi intervistiamo ogni lunedì alle ore 9. La Sangon Fest di Giaveno anche quest'anno arriva sabato 25 ottobre alle 20 presso il Circolo del Pasché, via Carducci 6, Giaveno, provincia di Torino, con bella gente, tra cui Fabrizio Ricca, Andrea Cerutti, Alessandro Benvenuto, Elena Maccanti e anche qui Riccardo Molinari. Ma avremo modo di riparlarne, signori. Io me ne vado, dando la buona fortuna a tutti voi, certo, coraggiosi che andrete a votare e non voterete PD questa domenica e questo lunedì in Toscana. Buona fortuna, perché sicuramente ci saranno delle belle novità e magari anche delle sorpresone. Grazie a Simone in regia. Io torno, è una minaccia, lunedì alle 7:30.